Archivi d'artista, la gestione oltre gli eredi. Oggi, in parte o nella totalità, importanti archivi vengono gestiti non soltanto dagli eredi, ma bensì anche da galleristi, curatori ed altri professionisti. Scopriamo perché. Gli archivi d'artista nascono col chiaro scopo di tutelare e promuovere la vita e le opere di un artista, defunto o vivente, diventando così un punto di riferimento per i collezionisti. Tra i vari compiti di un archivio d'artista si annoverano quelli di tutela della produzione artistica, dell'archiviazione e del controllo della documentazione d'archivio delle opere, mantenendo ordine e memoria storica, tenendo traccia della collocazione delle opere e del loro posizionamento per un eventuale richiamo futuro in caso di retrospettive, di pubblicazione dei cataloghi, ovviamente a favore di una valorizzazione della ricerca artistica dell'artista stesso, divenendo quindi un punto di riferimento per collezionisti, musei e gallerie, i quali si rivolgono all'archivio per essere sicuri di un acquisto o ancora per poterlo esporle e avere una ricerca e un corredo documentale a supporto. Il potere degli archivi è talmente forte che molti artisti ne sentono l'esigenza ancora in vita e quindi oggi sono numerosi artisti ancora viventi che hanno già costituito un loro archivio. Possiamo parlare di Damien Hirst, di Yayoi Kusama o ancora di Gilbert George, i quali sono stati i primi a capire l'importanza di tenere aggiornato il loro archivio, la loro produzione e sapere dove sono le loro opere e anche tutelarsi nei confronti dei falsi e quindi emettere le autentiche per quanto già immesso nel mercato e ovviamente purtroppo difendersi dai casi di contraffazione e di falsi. Per questo i maggiori compiti dell'archivio sono quelli di rilasciare le autentiche, di catalogare e ancora di organizzare le mostre, i cataloghi e supportare, anche se l'artista è vivente, tutto ciò che li riguarda e che possa in qualche modo tutelarlo e permettere una crescita nel tempo. Invece, in caso di morte dell'artista, sono gli eredi per la tutela delle opere e dell'operato del caro defunto. Tuttavia, oggi è sempre più frequente vedere gallerie che gestiscono archivi, in quanto spesso sono loro, a volte più degli eredi, a conoscere la vita dell'artista e averlo supportato negli ultimi anni o addirittura in tutta una vita nelle fasi di promozione. Pensiamo allora al caso in cui magari l'erede era troppo piccolo, pensiamo ai figli, o ancora si è disinteressato completamente alla vita artistica del padre, del nonno o di chi per lui. Quindi significa che non ha le competenze di gestione. Mentre sicuramente un gallerista che di suo canto l'ha affiancato quotidianamente magari per anni ne conosce l'intero operato o ancora è in grado di riconoscerne l'autenticità delle opere o di avere gli strumenti di archivio per poter capire cosa è stato venduto e che cosa invece non è autentico o ancora di dubbia provenienza. In questo caso le gallerie possono acquisire anche il duplice ruolo: da un lato garanti di autenticità e garanti del percorso dell'artista, dall'altro esercenti commerciali. Cosa significa? Che spesso hanno anche opere in archivio e queste vengono quotidianamente immesse nel mercato con una sorta di doppia garanzia e diventano quindi gli unici detentori di mercato e autentica. In questa duplice veste possono quindi partecipare a importanti fiere, collaborare con musei, con istituzioni, con curatori e promuovere così l'operato dell'artista e la sua vendita. Ovviamente questo, per alcuni eredi che decidono di non voler seguire o di non avere le competenze per portare avanti questo operato, potrebbe essere una grande opportunità, in quanto meno per tutelare e contribuire alla crescita dell'artista defunto. Per questo sono tante le gallerie impegnate nella gestione degli archivi e gallerie anche molto importanti. Pensiamo alla Pace Gallery, in collaborazione con l'Art Agency di Sotheby's per l'artista Vito Acconci, o ancora David Zwirner per Ruth Asawa, John Mitchell, Joseph Albers e ancora Dane Arbus. Oppure la galleria Haus & Wirth, la quale si è veramente specializzata e oggi segue oltre 20 archivi di artista, tra i quali possiamo citare Philip Gaston, Gunther Frog, Gorky e molti altri. La gestione di un archivio è un qualcosa di complesso, difficile ed importante. È tuttavia cruciale per il secondo mercato, ma in generale per la tutela dell'artista e del suo operato di quando era in vita. Le gallerie conoscono molto bene il mercato ed è per questo che c'è questa nuova commistione. E tu sei pronta a scoprire il prossimo archivio?